Fattore culturale che... Non è una idea recondita che ho cercato sul vocabolario e significa nascosta. Il sindaco ha pensato ad una legge speciale per Agrigento già durante la campagna elettorale e ne ha parlato più volte, quasi come se fosse una ultima ancora di salvataggio, una panacea per tutti i mali, prima che anche lui, Zambuto, come Socrate, sia costretto a bere la cicuta. Se è vero come è vero che tutte le strade portano a Roma, Zambuto tenta di camminare su di una corsia privilegiata, passando attraverso Telese, in provincia di Benevento, dove adesso il sindaco partecipa alla festa nazionale dell'Udeur, quasi come se fosse un pellegrinaggio. E Zambuto è appena reduce dal santuario di Fatima, dove avrà riposto le speranze di risollevare e riscattare l'ex città più bella dei mortali. Agrigento adesso è vittima di una crisi senza precedenti. Ecco la diagnosi amara, anzi nefasta, che Zambuto ha comunicato alla platea di Telese. E lo hanno ascoltato politici del calibro di Berlusconi, Mastella, D'Alema, Di Pietro, Bertinotti, Marini e Beltroni. Una occasione straordinaria, unica, anziché rara. E così il sindaco, dopo la premessa dell'agrigento prossima al precipizio, ha gonfiato i polmoni e ha chiesto la legge speciale per agrigento. Quando forse si sarà accorto che qualcuno lo ha guardato male, Zambuto ha ripreso fiato e ha precisato. Non è mica una richiesta eccessiva, anzi, è un atto riparatore contro le sordità e le distrazioni dei governi. E quando forse qualcuno lo ha invitato ad essere più chiaro, lui, il sindaco, ha respirato di nuovo profondamente e poi ha buttato giù tutte le carte sul tavolo. A noi serve una legge capace di assegnare provvidenze per il risanamento del centro storico, per la sistemazione della rete idrica cittadina, per la viabilità interna, la pulizia straordinaria, per sistemare le scuole, gli impianti sportivi e il verde pubblico, ha concluso Zambuto. Al suo posto, Fior Daliso, avrebbe cantato Non voglio mica la luna. Lunedì Zambuto rientra in città e aspetteremo tutti insieme forti della nostra proverbiale pazienza che speriamo non diventi mai rassegnazione.